C'era una volta un giovane di nome Daniele che sentiva dentro di sé un fuoco ardente. Non era un fuoco comune, ma un desiderio profondo di portare speranza e luce in terre lontane. Fin da piccolo sognava di attraversare mari e deserti per incontrare persone che non aveva mai visto, che parlavano lingue diverse e vivevano in modo diverso. Crescendo, quel sogno diventò una certezza. Avrebbe viaggiato fino in Africa per portare l'amore di Dio a quelle popolazioni. Daniele divenne sacerdote e con il cuore colmo di fede partì. Quando mise piede in Africa per la prima volta, sentì l'odore della terra, la brezza calda che gli accarezzava il volto e pensò: questo è il luogo che Dio mi ha affidato. Ma i sogni, spesso, incontrano ostacoli. Il clima era difficile, le malattie colpivano chi non era abituato a quelle terre e il pericolo era ovunque. I mercanti di schiavi guardavano con sospetto quei missionari e non volevano che nessuno interrompesse i loro traffici crudeli. Daniele si ammalò, la sua forza diminuì e con grande dolore dovette lasciare l'Africa. Tornò in Italia, affranto. Molti al suo posto avrebbero rinunciato, avrebbero pensato che il sogno era finito, ma non Daniele. Mentre alcuni si lasciavano sopraffare dalla sconfitta, lui sentiva dentro di sé una nuova energia. Pensò a un piano più grande di qualsiasi sforzo che avesse fatto fino a quel momento. Non voleva solo tornare in Africa, ma costruire qualcosa che potesse durare nel tempo, anche oltre la sua vita. Daniele viaggiò per l'Europa, raccontando a tutti delle meravigliose persone che aveva incontrato, delle ingiustizie che aveva visto. Non era solo una questione di fede, era una questione di amore e giustizia. Parlava di un continente che, seppur ricco di cultura e bellezza, veniva sfruttato e maltrattato. Con il tempo, tante persone iniziarono a seguire il suo esempio. Uomini e donne si unirono a lui, pronti a partire per l'Africa, a sacrificare tutto per amore. Quando Daniele tornò in Africa, non era più solo. Aveva con sé un gruppo di persone che, come lui, desideravano far fiorire l'amore di Dio in quelle terre. Insieme lottarono contro la schiavitù, costruirono scuole e offrirono cure a chi ne aveva bisogno. Ma la missione di Daniele non era solo quella di portare aiuto materiale. Lui sapeva che la fede cristiana doveva intrecciarsi con la cultura di quelle popolazioni, che non poteva essere imposta, ma doveva essere accolta e vissuta nel rispetto delle tradizioni locali. Era instancabile e quando non predicava, scriveva. Scriveva libri, lettere, articoli, raccontando al mondo la bellezza dell'Africa e invitando sempre più persone a sostenere la sua missione. Fondò persino una rivista, un modo per far conoscere la sua opera e sensibilizzare chi viveva lontano. Gli anni passavano e la sua missione cresceva, ma con il tempo arrivarono nuove sfide. Un giorno, in Africa, il cielo si fece scuro, non per le nuvole, ma per una terribile siccità. La terra si spaccava sotto il sole implacabile e la carestia colpì in modo spietato. Daniele vide la fame negli occhi delle persone che aveva imparato ad amare, sentì il peso del dolore nel cuore, eppure, anche in quei momenti di grande sofferenza, non perse mai la speranza. Con i suoi compagni continuò a lottare, a pregare, a credere. La sua salute, però, si indeboliva giorno dopo giorno. Sapeva che il suo tempo si stava esaurendo, ma non aveva paura.
Quando il momento arrivò, lasciò questo mondo con la serenità di chi sa di aver compiuto la propria missione. Aveva piantato un seme, un piccolo seme di speranza in una terra che altri consideravano perduta, e quel seme, nel tempo, avrebbe dato frutto. Anni dopo, quando qualcuno parlò di Daniele, lo chiamò protettore dell'Africa. Non era un titolo scelto a caso, ma un riconoscimento per un uomo che aveva donato tutto se stesso per amore. E oggi, se guardiamo a quella terra così lontana, possiamo ancora vedere il frutto della sua opera. Una fede viva, un popolo che continua a crescere nella speranza, grazie al sacrificio e al coraggio di un uomo che, seguendo il suo cuore, aveva deciso di non arrendersi mai. Nell'Ottocento, un'epoca di esplorazione e commercio che ha visto le terre africane affollarsi di esploratori, mercanti e agenti commerciali europei, c'era un uomo che ha scelto un cammino diverso, San Daniele Comboni. Fin da giovane, Daniele aveva un desiderio ardente di diventare missionario in Africa e questo lo ha portato innumerevoli volte a percorrere il continente nero. Nel 1854, dopo essere stato ordinato sacerdote, Daniele sbarcò per la prima volta in Africa. Ma il suo primo viaggio missionario si concluse con un fallimento a causa dell'inesperienza, del clima avverso e dell'ostilità dei mercanti di schiavi. Mentre alcuni dei suoi compagni si lasciavano vincere dallo scoramento, Daniele non si arrese. Al contrario, pianificò con determinazione un piano globale di evangelizzazione dell'Africa. Tornato a Roma, Daniele mise in atto un'opera di sensibilizzazione senza precedenti. Con la sua incisiva azione riuscì a fondare diversi istituti maschili e femminili che oggi portano il suo nome, i Comboniani. La sua passione per l'Africa e la sua dedizione alla causa missionaria non conoscevano limiti. Nel 1868 Daniele fece ritorno in Africa, finalmente pronto a dare avvio al suo piano. Con un gruppo di sacerdoti e suore che lo avevano seguito, combatté coraggiosamente contro la tratta degli schiavi. Si dedicò all'educazione delle popolazioni di colore e si impegnò perché la fede cristiana potesse radicarsi profondamente nella cultura africana. Dotato di uno spirito aperto e intraprendente, Daniele Comboni scrisse numerose opere di animazione missionaria che ispiravano e incoraggiavano molti. Inoltre fondò la rivista Nigrizia, che continua ad essere attiva ancora oggi come testimonianza del suo impegno e della sua visione. Ma la vita di Daniele non fu priva di sfide. Negli anni 1877 e 78, insieme ai suoi missionari e missionarie, affrontò una tragedia senza precedenti. Una siccità e una carestia che colpirono duramente l'Africa. Nonostante ciò, la sua fede e la sua determinazione non vacillarono. San Daniele Comboni lasciò questo mondo nel 1881, ma il suo lascito continua a vivere. Nel 2003, nel giorno della sua canonizzazione, Papa Giovanni Paolo II lo definì un insigne evangelizzatore e protettore del continente nero. Oggi, se il cristianesimo in Africa ha un futuro di speranza, in parte è grazie alla sua opera, al suo straordinario impegno e alla sua visione di un continente che abbraccia la fede cristiana.
San Daniele Comboni, un eroe senza tempo, ci ricorda che non importa quante sfide possano presentarsi lungo il cammino, l'amore e la dedizione possono aprire le porte alla speranza e all'opportunità di un futuro migliore per tutti. L'onnipotenza della preghiera è la nostra forza. Se avessi 1000 vite, le donerei tutte per la missione. Salvare l'Africa con l'Africa. Il missionario deve essere disposto a tutto. La nostra vita è un misto di dolore e godimenti, di affanni e di speranze, di patimenti e conforti. Si lavora con le mani e con la testa, si viaggia a piedi o in piroga, si studia, si suda, si soffre, si gode. Ecco quello che vuole da noi la provvidenza. Ho finito gli esercizi e dopo essermi consigliato con Dio e con gli uomini, mi sono convinto che l'idea delle missioni è la mia vera vocazione. Anzi, il padre Marani, successore del grande servo di Dio Gaspare Bertoni, fondatore degli Stimmatini, mi ha assicurato che la mia vocazione alle missioni dell'Africa è una delle più chiare e potenti. Lo domando al Signore ogni giorno, primo delle croci, necessarie per pianificare bene e fecondare le opere di Dio, secondo, personale maschile e femminile, investito dello Spirito di Gesù Cristo, terzo, mezzi pecuniari e materiali per mantenere l'opera sua. La bontà divina, scriveva, è sommamente amorosa nell'accordarmi specialmente la prima grazia. Missionari e suore davvero santi, ma non col collo storto, perché in Africa bisogna averlo diritto, ma anime ardite e generose che sappiano patire e morire per Cristo e per gli africani. O Maria, Madre di Dio, il grande popolo dei neri dorme per la più parte ancora nelle tenebre e nell'ombra della morte. Affrettate l'ora della loro salvezza, spianate gli ostacoli, disperdete i nemici, preparate i cuori ed invitate nuovi apostoli a quelle remote contrade tanto infelici e bisognose. I missionari non hanno mai smesso di difendere la giustizia e l'innocenza. Essi restano sempre dalla parte degli innocenti. Anche il progresso portato avanti dai missionari dà gloria a Cristo, che è l'unica fonte di civilizzazione. Le opere di Dio nascono e crescono ai piedi della croce. La fede è l'unico mezzo, anche il più sicuro, contro la schiavitù, perché insegna che la libertà dei figli di Dio è per tutti. Ho una grande fiducia in questo Dio per il quale soffro e morirò, e ho esposto e continuo ad esporre la vita e il lavoro. La pietà è il pane quotidiano dei nostri missionari, riconoscendosi troppo necessaria per mantenere il fervore della vocazione in questi paesi, dove è purtroppo facile dimenticarsi di Dio e dei propri doveri religiosi.
Ti invito calorosamente a iscriverti al nostro canale per darci supporto e permetterci di continuare a creare nuovi video che condividono storie ed esperienze ispiratrici. La tua iscrizione è un prezioso sostegno che ci motiva a condividere più contenuti di valore e a diffondere messaggi di speranza, fede e crescita personale. Grazie di cuore.